Tu che li ci anch'io, come bell'amore mio, balleremo fino a notte saltellando... mille volte verso la felicità. Li ce tu che li ci anch'io! Scusi ma in quanto si può andare? In due... In due, no, ma non so farò il loro, ma non so più problemi... Fisse la felicità... Quando dopo c'è l'andremo, noi lo vuole, faremo, sei la mia felicità... Buongiorno! buongiorno bravi bravi complimenti bravissimi uno due tre quattro e cinque in cinque sul quad bravi vado Luca è caduto